Sto saltando Dipendo poi io e poi passo la telecamera a te Anche la Stuart Anche la Stuart Anche la Stuart Oh Oh Grazie. Grazie. Siamo proprio in diretta, eh? Qualcuno diceva che andare e andare. Qualcuno diceva andare e andare. Grazie. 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 No, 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 no! A casa! Senti che paroloni che saltano qua! No, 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 no! Che abito di merda! No, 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 no! E' il pelato che è un pezzo di merda! No, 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 no! Ce la vogliono rubare! Ce la vogliono rubare! Sarà più che cazzo fischiare! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no! No, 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 no!